Gots! Vesero! Gots! Sol! Già spetti! Ehi! Voi! Troppo! Ehi! Fiorvi! Gots! Occhi! Gots! Voi! Voi! Gots! Voi! Gots! Voi! 4 5 5 6 6 5 6 8 9 10 10 12 e c'è troppo e c'è troppo e c'è troppo e ci sono delle cose non mi dice tutto e c'è troppo e c'è troppo c'è troppo e c'è troppo e c'è troppo GOLTS! Senre orarico! F***** GOLTS! GOLTS! BLIME! GOLTS! GOLTS!